osvaldo sono l'equilibrista della notte sordo alla vita che troppo ha gridato una verità che sa di aceto galleggio nella notte il mio appiglio uno sgabello la mia america il mio approdo io le vedo le vostre facce pietose il vostro riso che si muta in pena gli sguardi voluttuosi a frugare le mie intime miserie io vi vedo e non vi sento vi annuso annuso la vostra paura di precari funamboli di una sera che non ha inizio e si confonde col mattino che è il colore del latte e per me il sapore del vino